Debutto decisamente saremo quello di Francesca De Andrè su Instagram che ha un po' sconvolto i suoi fan postando uno scatto particolarmente allegro. La bella naufraga infatti è apparsa al teach e un po' confusa sul social network con una bottiglia in mano, un mini dress nero uno sguardo vagamente rock n roll, sotto il commento con cui ha chiarito il tuo status. Devo per dimenticare che bere mi serve a dimenticare di avere vergogna di bere, sono ubriaca. Evidente il clima di spensieratezza della 23enne che si stava sicuramente divertendo, ma lo scatto non ha impiegato molto tempo a rimbalzare in rete sollevando polemiche a non finire. Immediato infatti gli appelli da parte dei suoi ammiratori a lasciar perdere l'alcol e a vivere in modo più tranquillo. Sei una ragazza così bella, qualcuno commenta preoccupato, ma questa foto con la bottiglia in mano non ti fa onore. Non bere, non farlo, non ti rovinare la vita. Ciao da Genova. È dovuta intervenire la sorella Alice in merito all'immagine scandalosa per rassicurare tutti quanti sullo stato dell'ex naufraga. Tranquilla che è una ragazza che ci tiene tanto a se stessa e alla salute del suo corpo. Non è astemia, ha specificato, ma non è di certo un'alcolizzata siccome è molto sportiva. Tontuorri, ciao da Milano. Beh, noi allora aspettiamo di vederla al più presto sorridente e spensierata in tv, ma più sobria di come appare nello scatto incriminato.